No dai, sei un fia di tutt'anno. Ma tu ti sei avreso la nostra app? Sì, io sì. Ah sì. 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 Cura pazza culo porco tío no la rival vaffanculo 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 a te per prima eh non è con il chioncino oh non c'è di una che stu rode crisi ma ancora tu prima Guarda, ho messo, viste, viste la cosa Non riesco a andare sulla santa, non riesco a fare Non riesco a fare, non riesco a fare Ho riappato pure Cristo Ah no, era Cristo No dai, ma quanto sono andato indietro però Vanno riappato Siamo passato Mamma mia, guarda Raga, sta cosa mi faccia questa vista Adesso è un gioco, ragazzi Raga, sta cosa mi faccia le palle Big Twingo Vabbè ai babbogna che sorridi no dai sbrato no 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 ah il big jump è una scorciatoia si no no se lo riesci a prendere è una scorciatoia eh si perchè non ti fa fare la curva vabbè no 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 ma porco dio eh io pure sono handicappato però eh 15 volte che rifaccio lo stesso sbaglio e porco dio però eh no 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 poi mi indorato un po' no soprattutto la tua testa di calcio spazio no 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 ecco l'ortaggio l'ortaggio Luca Luca che zombata da parte all'altra sembrava un certo seander sembrava no no non ce l'ha chiesa protestante non ce l'ha chiesa protestante non ce l'ha chiesa un po' grosso ho chiesa un po' grosso no no che bastardo mi ha superato pure l'ortaggio dai ecco ahahahahahahahahahahahha che cazzo ma che cazzo ma che cazzo era quello lo è tanto che Jesse anche pure maggio addio porco vero eh si vabbò prima non affambo ma non ce la parlo di secondo giocato te lo sto guardato da oggi che lo guardo già oggi porco addio quel cazzo che ho cazzo ma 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 vabbè ma ma perché tu hai preso una spinta della madonna e io sto andando piano vabbè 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 ma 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 no ma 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 addio un pezzo di cazzo che culo di merda per ore vabbè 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 ma le sembra non si stanno queste cose a te dire oddio, tanto davvero kree però sei vergognoso, hai giocato ce le hai fatte tutte c'era il cazzo sapeva che non ci stavano le pietre le hai fatte tutte kree Non è possibile Non è possibile Mannaggia Dio Dio Non è possibile Non è possibile Non vuoi essere Ai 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 Cioè ma sto gioco però quando lo dici che ci stanno tutti Dovevi vedere in faccio i cartoni E non ci stava Ah le fitte Ecco Dio Non vuoi sapere Ai Dio Porco Dio No No Non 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 Grazie. Ma perché, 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 porco Dio. Ma guardate che cazzo ho preso però. Sì, ma non andrò, se ne hai detto, se ne hai detto qua. Cioè, qua come un doppiato. Ma, lo tuoi io ne chiamo. Che cazzo è il mio. Ma, ma quando finiscono questi mappi così? Già, perché non te ne sbacca affatto uno. E questo è l'ultimo. L'hai risoperato. Questo è il primo cazzo di G. Porco Dio. Eh? Ancora il primo cazzo. Eh, non mi piacciono questi misteri. Mi sono fatto contro le pietre. Eh. Non ci riesco proprio. No. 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 Grazie a tutti i miei offerti, non c'è il mio padre. Grazie a tutti il favore. Madonna, non c'è briccia, non c'è il tuo padre. C'è il tuo padre? Non c'è il tuo padre. Questo è il tuo padre. Non c'è il tuo padre. Non c'è il tuo padre. Ho fatto un arco di appare. C'è il suo padre. Non c'è il suo padre. Non c'è il mio padre. Non c'è il suo padre. Non c'è il tuo padre. guarda quello che l'avevi richiappata guarda che rapido sbagliando apposta partita no comment questa ah ma abbiamo già finito tutte le piste ma meno male perché sei un anticattato sei sempre a gioca qua ho smaggia visto vabbè sempre sabbia questo è avorio avorio in polpa vabbè prima è Christopher perché si è fatto le piste prima non si vedeva non si vedeva non si vedeva ah red series tryharder ecco perché si può distegare non si vedeva non si vedeva non si vedeva quello mi sta non si vedeva che è Cristo non si vedeva I cavi non mi vedi? I cavi non mi vedi? Ti sbagliano, io già sa cosa fare. Vabbè. La cavi non è un po' la curva. La cavi non è un po' la curva. La cavi non è un po' la curva. Guarda, guarda, lo so' caluto. Che culo però, mannaggia la Madonna, mannaggia Cristo, mannaggia tutti i santi. Mannaggia la Madonna dell'ortaggio. Ma vaffa a bocca. Ma come faccio a essere quarto se l'ho superata? Non so quarto io. Guarda, ho ripreso la cavallina. Mi ha ripreso tutti i santi, mi ha ripreso tutti i santi. Vabbè. Porco Dio, porca Madonna, mannaggia tutti i santi. No. Dai, vaffanculo. Ma che cazzo vuole? No, cominciano. No, cominciano a trovare il tempo in pieno. Sei uno schifoso. Ah, porco Dio. È fuoco. C'è questo? No, cominciano a trovare. Ah, c'è questo? No, cominciano a trovare. No, cominciano a trovare. Ma che c'è questo? Queste gare ormai le conosce come le sue tasche. Questo sarà i rocchi potessi. Mannaggia il cartello stradale divino. Mi sono deser testa con Cristo. Perché ci sono stati in vacanza? Ci sono stati in vacanza! Perciano ii! Spaciamo ii! ok ma dov'è fattivo vaffanculo ah mannaggia cristo ma dov'è fatta ah porco dio sto andando ovviamente a mezza parte io non le vedo sticcola dio lo c'è dio lo c'è no no shhh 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 forse potrei arrivarci io adesso ma nemmeno eh vabbè c'è il morgo dio sono arrivato sotto shhh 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 portaggio sega portaggio bramino che cazzo fa shhh shhh che buffo di muociare eh certo su la mano c'è shhh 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 ti ammazzo shhh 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 oh mannaggia San Pietro eh va a far culo Cristoforo ovviamente passa perchè lui mette tu ma che ti seguo non mi ha fatto farlo manco rimbalzo rimbalzo sull'acqua mannaggia Gesù non mi ha fatto non mi ha fatto tutto è ridotto le cicatiche eh va non lo capisci non ci metto ma che cazzo mi ha fatto arrivare questo ecco guardiamo il malato chi è? ah porco dio porca madonna porco dio porca madonna dai porco dio alla fine alla fine quel bastardo di Cristo guarda tu momo se succede questa cosa veramente ma non mi stia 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 tu non dico qualcuno è passato Gigi, Gigi, Gigi Gigi è off Qua c'è una discesa però Ma no, è un santo Io non l'ho capito No, dai Dai, porca madonna Nemmeno tu ce l'hai fatta Ora sei ripastato Ma però ragazzi Porco Dio Oh Vabbè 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 Grazie a tutti. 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 a tutti.